non si sa dove cazzo è adesso la figura fortuna che ha la musica è infatti oh fuck ho appena detto oh ma il bordo via via ce l'ha con te ce l'ha con te oh no cazzo meraviglio lo sono schiattato no mi ho incassato sugli angoli cazzo mi è velocissimo oh fuck in giro allora era andato era andato bucate oh no cazzo cazzo ce l'ha proprio con te oh cazzo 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 oh cazzo cazzo ooooooh via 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 stannoaltra storia che d'aria cazzo oddio Ho cabinato la strada improvvisamente Ho visto Bunga con la curva dell'occhio Tu sei schialtrato Son qua Ah no sei qua aspetta oh vadi qua in vaadiatsu devi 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 è che di solito si concentrano su uno cazzo ah Cazzo, mi ha quasi fresco, merda! Dicca, sei morto, sei morto! Cazzo, ma Rosa, hai bloccato ancora dentro la stanza? Eh, no, erano usciti prima. Riedi qua. Ho sentito Ubunga, ma hai sparito. Sì, infatti, mi sembrava che ero vicino. Oh, cazzo! Hai Ubunga e cosa che ti corrono dietro! Merda, c'è! Oddio, sono circondato! Ok. Dove sei? Adesso guarda. Oh, non fu... Merda. Oddio, ma non se ne vanno! Com'è possibile? No!